Spero che abbiamo fatto tantissimi like perché ormai siamo famosissimi noi Oggi andremo a fare un'altra partita e un'altra vittoria reale su Fortnite Ehi, bravo di venire, bevete questo nuovissimo video come sempre, salutate Grave E che noi? E che noi? Posso salutare anch'io? Ma un attimo, Tube, aspetta che dico a tutti gli altri che siamo ritornati Come è Mad Venture Venture Ciao Volevo salutare il mio amico Giovanni Ma chi è Giovanni? Un mio amico di scuola Oggi siamo qua per presentarvi due nuovi compagni di classe Lui è Usa, ciao Usa Ciao ragazzi Invece lei è Kat, ciao Kat Ciao a tutti Oggi siamo qua perché con i miei amici è uscita la nuova skin del mio nuovo personaggio preferito E si chiama Black Adam, un nuovo supereroe Si, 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 si A me mi fa schifo, a me mi fa schifo, a me mi fa schifo, a me mi fa schifo Non si dice a me mi Ragazzi mi ha insegnato a giocare Guarda, è molto semplice, tu basta che mi riespari Non ho capito niente però va bene Tu cerca semplicemente di sopravvivere, a tutto il resto ci penso io perché sono fortissimo Comunque, io volevo chiedere alla nostra nuova compagna di classe Kat, quanti anni hai? Io ne ho tipo, tipo sei Ah tu hai sei anni? Eh sì, vuoi? Stavo contando Ah io, ah io ne ho sette, io sono più grande, sì Io ne ho cinque Ragazzi, andiamo all'albero L'albero azzurro? Sì, l'albero azzurro Tecnoi, tecnoi, tecnoi Tecnoi, lo sai che io lo vedo ogni mattina un albero? Quale albero vedi? Il pistolino Ma tu lo sai che Kat, dato che lei è femminuccia, lei non ce l'ha il pistolino Lei ha la rosellina che me l'avevi insegnato tu Kat ci fai vedere la tua rosellina Ma cos'è la rosellina? E se ci avesse il pisellino? Ma tu, quando vai in bagno, la pipì la fai da in piedi o da seduta? Da seduta, perché? Perché noi la facciamo dagli piedi Scusa, e come fate? Fate un macello No, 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 perché noi abbiamo il tubo Che è uguale al tubo No, no E con quello miriamo, capito? Ah, ho capito Lo sapete, io conosco un segreto di Tecnoi Qual è? E qual è? Qual è? Qual è? Tecnoi, quando fa la pipì, se la fa su le scarpe Ma lo nemico è loro Oh, qua c'è un nemico Non sa mirare? Oh, qua c'è un nemico che vuole uccidere la nostra amica Kat Uccidetelo È giù, è giù, è giù Fuori Un'altra è qui Morto, morto, morto Ragazzi, siamo a Fordintemi Si Si può uscire da questa zona che non vedo niente, grazie Ma guarda che questa è la zona dove si balla Lo sapete una cosa La sapete una cosa La sapete una cosa La mia skin Più kill fa E più si illumina Davvero? Si L'albero di Natale? No È la sua potenza Scusami se tu sei invidioso e non hai una bella skin Tuberanza Io invece c'ho quella di tra combo Che sciamponi che siete Usa, amico mio, vieni qua Ma dove siete? No, mangiati questo, bevilo Becchinoi Oh, c'è Kat qui Ciao Kat Mi sparano Dove sei tuber? Vai qua, è qua, è qua Ok, è morto Siamo fortissimi Ragazzi, andiamocene via da qua Perché in questa zona non si capisce niente Andiamo a lutare No, no, no Non rompere questa pianta Che dobbiamo prima togliere le erbacce Così dopo abbiamo le cose là Non la rompere Non si fa così No, povera piantina E niente, l'hanno rossa Andiamocene via da qua, Tube Venite, venite, venite Aspettate, Michele Faccio fatico, ho i piedi piccoli Perché tu c'hai i piedi piccoli? Perché sono piccola Tube Che c'è questo? Tube, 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 Tube Vieni qua, ti devo dire un segreto sul taxi Sì, però Kat non ci deve sentire perché è femminuccia Vieni qua, Tube Vieni, vieni Andiamo Non è giusto Vieni anche tu Vieni anche tu Quel Kat non ci deve sentire Lo sapete che una volta io ho visto un film Dove c'era scritto fake taxi Davvero? Sì, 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 sì E io ci sono andato Mi ci ha portato mio padre Ah sì? Ma perché tuo padre ti porta in quei posti dove c'è scritto fake taxi? Prossima volta mi porti con te? Fratellone, poi me lo fai vedere questo film di fake taxi Sì, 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 poi te lo faccio vedere Kat ci vieni a prendere in macchina Sono curioso Posso venire a sentire anche io In macchina, vieni in macchina Ma perché lì decidi fare quelle cose che lei è stupida E non lo capisce che quella non la può prendere perché sa Ah, le cazzo... No, no Mi vado La volevo fare esplodere Ragazzi, dobbiamo prendere loot perché tra poco dobbiamo fightare Ma sei stupido Oh, c'è gente Dove? Ucciso No, l'ho ucciso io Aiuto Bravi Lo finisco io Bravissimi Io non volevo finire Questo voleva venire a toccare la rosselina della nostra amica Kat Fortuna che l'abbiamo impedito Grazie Solo io posso toccarla Io ancora non ho capito cos'è Usa, davvero tu hai toccato la rosselina di Kat? Sì Quando? Se vuoi, poi ti insegno dopo, va bene? Ti insegno Kat, ce la fai toccare anche a noi? Stavamo parlando della tua rosselina Che Usa ha detto che l'ha toccata Sì Ho capito Tutti i giardinieri oggi? A me il mio amico Tube una volta mi disse che la rosselina, che cos'è Tube? Spicacelo Non me lo ricordo, sono cresciuto Ho detto, io me lo ricordo, mi ha detto che la rosselina è l'unico fiore che ha le spine Ma quella di Kat mi ricorda che non ha niente Ah no, aveva detto che è l'unico fiore che ha il pelo, non che non ha niente Sì, che ha il pelo, bravo, che ha il pelo Mi causa, mi causa, mi causa Sì Una domanda Ma poi ti sei svegliato tutto sudato Oh, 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 venite qua sulla jump Venite qua sulla jump Dragon Boop Vi spruzzo addosso Ma che cos'è? Cos'è? Eh non lo so, forse, forse, forse è la bevanda che mi hanno fatto vedere in fake taxi Che c'era una che diceva spruzzatemi addosso Quindi tu ci hai spruzzato addosso? Sì, a voi, per curarvi Oh, sparano Dov'è? Spostati Da sopra Sani dov'è? Fatto uno, fatto uno Un'altra morta, tutti morti Ma io stavo sparando a Kat Pensavo fosse un nemico Usta però Svegliati Voi mi avete detto spara Io sto sparando Ma non a noi Ma non a noi Eh, ma lei si è messa in mezzo Impara a giocare, Kat Mamma mia Ma sei tu che spari i tuoi alleati Mica io Sei proprio scarto Avete un missile? Avete dei missili? Avete dei missili? Ne ho due Avete dei missili? Ma basta! Ne ho due! Kat? Kat? Sì? Oh, mi fai vedere la rosselina qua sott'acqua? No Perché? L'altra volta l'hai fatto Un'altra volta? L'altra volta l'hai fatto? Gli hai fatto vedere la rosselina, Kat? Sì, adesso fa la rosselina di legno Invece l'altra volta l'hai fatto Guarda Guarda che secondo me poi dopo Kat si arrabbia Se tu continui a dire così, eh Eh, ma fra Ma lei dice le bussie Oh, gente mia Oh, sparano L'ho ucciso uno Bravo, Usa Non è vero, Usa Guarda che non l'hai ucciso tu, eh Vabbè, lasciaglielo credere Gente! Non vi preoccupate che vi salvo io Ucciso uno Attenzione, attenzione Che arrivano i razzi, ragazzi Aia Aia, aia Aia, attenzione, uno è lì Uno è lì Sì? Usa, spara nello stesso modo In cui spari le min***ate No A terra uno Cecchinato Bravo Aiuto Aspettate un attimo Prego, prego Eccoli Ragazzi, guardate che ho vista la rosselina Ancora Sì No Questa è il karma Questa è il karma Fermati Che ti porta il karma, Usa No, perso Usa Aiutatemi che dobbiamo salvarlo Tume Aspetta che lo devo andare a portare Oh, quanti nemici Aiuta Appena torni in forma Vedete cosa li faccio Stai fermo Non andare, Usa Cosa? Aiuto Aiuto Eh niente Ragazzi, voi non sapete giocare Io non vi parlo più Aiuto Stanno qua avanti ragazzi Aiuto Sono morto No Porca fu No Ma io li scasserei anche da solo Aiuto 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 Perdo Ho detto Ho detto Rolex No Rolex Sei gionda? Rolex Rolex Lo portano i miei youtuber preferiti Ma sì Lo portano i tuoi youtuber preferiti? Sì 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 Chi sono? Sì Sì Non ce ne frega un c***o di chi sono Io che vuoi te lo dico Sì Qual è il tuo youtuber preferito? Il me contro te Ah Il me contro te Anche io li guardo Mi piacciono tanto tanto Li guardo sempre Tutti i giorni Io ero già triste Perché non c'è più la mia mitraglietta tattica E in più gioco con un compagno Che se ne va dove vuole E chi è questa? Cut? No sei tu Tu Beh cosa stai facendo che sei in silenzio? Quando tu vai in silenzio Vuol dire che sta architettando qualcosa Sto rubando tutto C'è quella per lo scudo C'è quella per lo scudo C'è quella per lo scudo Sì Sì Spruzzami tutto Spruzzami tutto Hai visto dove siamo? Vai sempre dritto Sì vabbè Usa però che palle giocare con te Porca miseria Guarda i nostri nomi sulla mappa Usa Lasciate perdere Premi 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 Il touchpad Non ce l'ha lui il joystick Lui gioca con la tastiera e il mouse Tube Allora premi alt f4 Ok No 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 Perché? Amici me però io sono triste Perché? Perché non sono riuscito a fare la mia vittoria reale Sul mio gioco preferito di nome Fortnite Colpa di Usa Ma Usa si è buttato a far culo Ma non ho fatto niente Appunto non hai fatto niente Non hai killato nessuno Ma l'importante è partecipare Facciamo così Io non ti invito più quando devo giocare a Fortnite Basta E lo dico a mia mamma E dillo A nostra mamma E dillo pure A mamma ne frega niente Va bene va bene Tecnoi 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 Mi compri una skin? Me la regali? Basta Basta È il mio compleanno È il mio compleanno Non è vero Mi guardi Mi guardi Mi guardi Ti guardo Ti guardo Ti guardo Ti guardo Ti guardo Ti guardo